andate più lontano ma anche te fra se non lo faccio io non lo faccio se non lo faccio io non lo faccio verruti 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 andiamo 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 l'ho portato della verruti sei del bastardo come si chiama come si chiama? Michela dai Bodeo fa la merda Michela dai scambio che bastard dai Bodeo va no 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 dai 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 d da la stessa e dire che l'avano la stessa non no E' una strada! Pudeo che picchia la favola! Se mi piace questo, Pudeo si incazza! Eh, Pudeo che picchia la favola! Eh, guarda una minacchia! Eh, mi vuoi imparare e mi fa male! Non sa che mi fa male capire! Ma va affanculo! È Black Samurai! Ti faccio un piacere per una volta! Eh, allora non mi ha trattato un momento! Va affanculo! Te la sei presa! Te la sei presa! Guarda questa cosa che mi ha fatto Black Samurai! C'è anche il suo ragazzo dopo di te! Non fa male! Ciao! Allora, finiamo nella piadina! La piada! Anzi no, non mi fa! No, non l'ho mai fatto! E' una cosa, vedi vedere non ho dovuto ricordare non c'è qualcosa i stupi non c'è più non c'è più che ho dovuto ma non c'è più che allora si non c'è più non c'è più non c'è più la ripresa tutta la corsa questo video ti intitolerà Bodeo non ha voglia di scherzare ahahah ahahah ho già toliti la cinese non sento me dai che ha anche il cappello cazzo stronzo basta bravo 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 basta ma tu dai voteo dai voteo fammi dare fuoco dai non finisci la canzone non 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 ma fять n ero d l'ho messo l'ho messo la musica nella parte gia ONI che la musica pensare che fosse qui uuue come è fordè